Quindi Mikis era il primo a essere mangiato dagli zombie Faccio la cavietta Fai da primo piatto Perché Mikis sta ancora laggiù? No, perché corri Mikis? Ma Mikis? Dove? Dove mi inchiare? L'intanto c'è uno che striscia lì davanti Un perla che striscia Chi è? Eh, Mikis è uscito a limini Ok, io sono sulla gru Ma come è sulla gru? Perché? Guarda che mi sto portando dietro degli amici Chi è? Chi è questo? Io Ciao Ma no! Mikis scendi dalla gru, cazzo Ma Mikis? Sto arrivato Ma hai smesso di sanguinare? Non tantissimo Sto arrivati noi E Mikis? E il luogo del mondo C'è una tenda Sono quasi arrivato, eh? Dicono Eccolo! Giffing? No, è morto Nascondi il corpo Carrello Cos'è carrello? Ma come fai? Carrello della spia Stop completed Vediamo dove stracazzo mi hanno messo No, dove sono? Oh merda Scendiamo? Ma, eh... Non lo aspettiamo? Non lo so, dove sta? Dove stai? Eh... Non è la minima idea Eh, come non è la minima idea? Di capire dove stracazzo sono Ma te l'ha detto all'inizio Eh, ma non l'essi, eh... Quindi... Ma vedo la montagna, comunque Oh, ma sei sicuro che sia quella la montagna? Non lo so, come si Ecco, appunto Vabbè, mi riposo Ti sei seduto? No, ma sono proprio stradito accanto al corpo morto Aspetta Facciamogli uno scherzone che quando arriviamo Quando arrivo a trovo... Ci trovo tutti tre morti Isariati per te La scherzone è bellissima, tra l'altro Vedo la montagna Doveva essere una serie seria Invece sarà una compilation Una compilation di minchiato Ma perché io ho... Il costo della temperatura Che me lampeggia Perché... Quanto sei di tempo da qua? Che tanto sto faccio di zombie, smettri 30 gradi Porco zio Non stai bene Che cazzo ne so io Che ti fa? Ecco, entra dentro il coso Si può entrare Però non si può più uscire Come minchiaccio esco io di qua adesso Vorrei uscirci, grazie Dove sei? Guarda il culo tuo che entra nella tenda Che sexy Entra, entra Entra del tutto Che c'è il culo di fuori Eh lo so, non entra di più Sono a 40 gradi Perché tu hai questo Tutti questi problemi di... Sarò un rettiliano Che ne so La domanda che rifarò di nuovo Dove è Michis? Dove è Michis? Oh c'è una vacca! C'è una vacca? Noi non abbiamo visto nessuna vacca Ma non è che sei nell'altro monte? Oh, mi sta alzata del grado la temperatura Eh allora vedi che c'è un ruolo Mi raggiungo subito A tempo zero sono da voi Ho una sete fottuta C'è proprio tipo rosso che dice Oh Ho sete e fame Ma che sarei a pusta se questa arriva Sono praticamente già lì Ma non dobbiamo andare prima a Topolkadam? Eh, a Topolkadam Guardalo come è in forma Dove cazzo sono adesso? Ma fra l'altro un'altra cosa Visto che è un gioco dei zombie Il corpo dei Michis dovrebbe alzarsi e camminare Ma non si sa C'è quella motivazione per cui sono zombie È ignota Che cazzo ne so Ah forse dobbiamo andare a scoprire questo a pusta Sì, sicuramente No, con comodo Ho iniziato la campagna Sì, ma in mezzo alla campagna di Dove Perché può essere In mezzo alla campagna di Pusta Ma può essere anche tipo Alla campagna di Cernogorsk Che è a 50 km Per me è salita a 32 gradi Ottimo, ottimo Comunque sono zombie che è dall'arrivo del mare Che mi stanno seguendo Sarà come un chilometro No, perché sto perdendo sangue? Come stai perdendo sangue? Oh, c'è scritto Blood, no? Quello sopra sul Eh, dovrebbe essere il sangue mio Eh E sta scendendo Perché la 10.000 Stava a 12.000 Stava a 10.000 Adesso Io ho 10.748 Io ho 10.740 Ma come? 10.737 Ma come? 10.734 Ma c'hai un più sulla goccia di sangue? Hai preso delle botte? No, è verde Allora stai ancora dentro l'affare Che almeno aumenta la temperatura E magari se aumenti la temperatura Riesci a sopravvivere Tipo, per esempio Sta arrivando Spacaculi Sì, ma dove? Rispetto a cosa? Che ne so Che ne so Non ti vedo neanche In un chilometro Quando me ne ve lo aspettate Spacaculi Arriva alle spalle È già uno che si chiama Spacaculi Sto merda di zombie Che mi rompe le balle Ma come fai davvero Ma stai salendo sulla montagna Idiota Ma se stessi salendo sulla montagna Non ce l'avresti in mezzo alle balle Che cazzo stai facendo? Che cazzo? Sta salendo sulla montagna No Non è che ce li porti tutti quanti Su Ah, uno solo Che stessi salendo Io e me Ma soprattutto Sei sicuro di essere nel monte giusto? Perché... Eh Perché io non ti vedo Sto girando intorno Ma non ti vedo Chi è che tossisce? Io? Il mio pazzo tossisce Eh, allora vedi che stai... Stai di merda stai Stai di merda 34 gradi Stai, vado Dove sono? Dove sono? Ah, e tu hai visto la montagna? Sì, ma è pieno di montagne Vedo la strada Attenzione Sto guardando un punto E vedo la strada Non uscire dalla tenda per carità Che se ti rimane l'influenza Che cazzo No, fa aspettare a 36 gradi Ma arriva anche a 40 Eccolo Mi sono ucciso Ti sei ucciso? Eh No Allora, almeno capiamo dove cazzo sono Intanto il mio computer sta facendo rumore 36 gradi, eh? Oh, oh, oh Attenzione, stai smettendo di sanguinare oppure no? No, non ti la perde valori sul sangue Ci penso io a salvarmi la vita Ho capito per quale motivo Sarà perché... Ah, forse sarà il... Perché devo bere? No, io ho sete tantissima eppure... Oh, io sto 10.329 sto Eppure io sono 40 10.329 Sono mai preso l'influenza Eccolo che torna Vediamo dove sono Vabbè, posso riuscire a stare in da tanto Non serve a niente Ma no, aumenta B i gradi Eh no, 36 gradi è più che bene Sua temperatura corporale normale Eh no, ma se dice che non è... Allora, Vicky, in questo momento si trova... Cernerus hotmail Che cazzo Aspetta, ho detto che stai? Hotmail Hotmail Hot... Ah, eccolo lì, hotmail Eh, sei vicino, dai Sei vicino, sei vicino Ah, hotmail Quindi... Tu, da hotmail Vai direttamente sulla spiaggia Vicky la ferrovia Perché quella arancione è la ferrovia Segui la ferrovia a sinistra E quando vedi il monte alto Cominci a salire Non ti è aperto per la volta Facci sto favore Please Vediamole far possibile Perché io continuo... Io ti sto vicino, tra l'altro Non mi prendo l'influenza Se mi sto vicino a te Che è sto molo qua? Perché c'è un molo qua? Per me è stato... Il cadavere dei Mickey Si mi ha fatto... Merda Può darsi Ma dove l'hai vista la strada? Aspetta Eh, devo continuare ad andare a sinistra o a destra, ragazzi? Devi salire sul monte No, quando arrivi sulla spiaggia Se tu partiti dal mare andai a sinistra Se stavi là o stalla Salgo sul monte, arrivo Con un sacco dei mici, comunque, sul monte, eh Guarda, il cadavere dei Mickey Si indica dalla direzione, guarda, eh Questo giro sto l'ho indovinata la montagna, eh Prima ho fatto un'altra montagna Guarda, dobbiamo scendere proprio da là In quel punto là Eccolo che arriva tutto il tronfio Cioè, se tu arrivi Poi se ci arriviamo Che pusta e trova qualcosa da prendere Pusto a man? Sì, arriviamo Se tu arrivi Tranquillo, considerami già là Da due ore e mezza Sono sul tetto della... Sono più insieme delle persone che insieme, stai No, perché in cima c'era la tenda Allora, sono quasi in cima Dove cazzo sei? Sto arrivando Comunque, se guarda di sotto Sta arrivando un uomo Sì, ma lo dicevi anche 40 minuti fa E' quello il problema Eccomi! Dovrebbe spuntare da qua, teoricamente Ah, eccomi, lo dicevi pure quando sei rinato Eccomi Sono sul tetto della montagna Ma anche appena morto Ah no, perché ci siamo noi Non puoi essere sul tetto della montagna Con il tetto della montagna ci siamo noi Cioè, anche perché c'è ancora il tuo cadavere Sul tetto della montagna Quindi è un paradosso che tu sia qui Lo sberto della montagna che si aggira? Non mi dira Non è che sei nella montagna frontalmente a noi Ah, che cazzo ne so Allora, io dov'è che ero nato? Scusami, mi sono stato dimenticato? Eh sì Oster, Oster, che ne so Hostel Ma c'è veramente il senso dell'orientamento di Andre Bocelli Cioè, no, soli Ah, allora vengo un pochino più a destra Ottmel era nato Sochmel, sì, esatto Sì, sono Sochmacher Sochmel, allora devo andare un pochino più in qua Ma siete voi che siete storki? Ma non sei neanche in quel monte Dove cazzo sei? Eh, perché c'è un microfono davanti alla mia faccia? Chi? Sei l'uomo del monte, allora No, un microfono avvicino al mio mino Ho attivato qualcosa Arriva Sochmel, tranquilli Guardate, che sono praticamente da voi adesso Ah beh, sì, sì Tu dove stai, Mecca? Stavo guardandosi nell'altro monte Se magari aveva sbagliato monte Ma non ha sbagliato monte Ha sbagliato proprio regione È in Francia Eh, sto per arrivare insieme alla montagna Se non è questa Non è in Russia, è in Francia Vado un attimo in esplorazione avanti, eh Vai a pisciare? Sì, vado a fare un... Mi tiro per deliberare Per liberare, diciamo Ci sono, ci sono Ma ci sei... Vedo se riesca a trovare sta strada Eccomi sulla cima della montagna quasi Ah, la montagna è giusta Oooooooolee Non c'è nessuno Che cazzo di montagna è qui? Ma dove minchia Sei finito? Sono in cimissimo No, non sei manco qui Io provo ad andare a vedere Su quell'altro monte che vedo E poi ritorno indietro Ma dove minchia sei finito? Porca cazzo di sono Sono sul monte sicuro Eh, ma ci deve essere la tenda Chi sei? Ah no, quello sei tu Eccoti Sono solo io No, no Faffanculo Dove sono arrivato io? Adesso C'è tipo un rudere Come un rudere? Un rudere, sì Come c'è? Ma è che sta già a top all skaddam? Ma no, è una... Top all skaddam c'è una gre... C'è una dica In teoria Dov'è il rudere? È un piccolo ruderino Tanta carina Guarda dentro Guarda dentro C'è un rudere Eh, no, ma... È un po' di rudere Piccolino sulla cima della montagna No, stai a rogue porca No, non mi direi che sei a rogue Stai a rogue porca Ma come cazzo hai fatto? Vai a... No No, se tu scegli dalla montagna Sì, ma non lo capirà mai C'è una strada Sì, la stava a vedere Eh, se tu la segui Se segui tutta la strada sulla sinistra Dovresti... Arriva quasi... Do stiamo noi Ma come fa a capire dove è a sinistra Il James Brown del... Del campeggio? Come cazzo fa? Ah, aspetta, facciamo una cosa Andiamo noi da lui Eh, va bene Venta, rogue fuck Così praticamente siamo già Da un'altra parte Rispetto a dove dovevamo andare Allora, eh Aspetta che non ti trovo Prima trovo te Poi... Ok, tu segui a me che ho capito Bocelli vi aspetta E se scendiamo da qua Dovremmo riprendere la strada E poi dalla sinistra Eh, come fate a capire dove sono Scusate altre cose Perché abbiamo guardato la mappa Abbiamo visto che c'è un rudder È solo a rogue In zona Quindi o sei a rogue Oppure sei proprio... Sei... In Austria Ma che mi hai passato se c'è un rudder Ah, perché c'avete la mappa voi? Sì Come personale Te l'ha passata pure a te Quella mappa che ti ho dato Sì, ma non si vede un cazzo Questa strada, Mac Sì, sì, sì Se noi seguiamo a sinistra Dovremmo arrivata lui Ma quella cos'è? Eh, pusta? No, non è pusta È camiscovo? No, c'è... Quella con la moschea Vedi che la sciviniera Do stavo prima Io la volta Ah, Electro Davosk Ok, Electro Davosk Sì, però occhio perché Siete qua, infatti andiamo Ah, sì, doveva essere lì, ok Sì, ma se stiamo andando Electro Davosk? No, no, andiamo a sinistra Ah, la prendiamo larghissima Quindi, ok, capito Sì, sono a rock Però io confermo Ok, allora veniamo noi a rock Ma dal c'è Tanto voi Vi tengo live comunque Vai, abbassati Accuattati Perché se no poi ti vedono Se ci fanno servizio Com'è che è? Con? B, C Allora, se noi seguiamo direttamente Questa strada Però è Maria Pore Dog Io c'ho C'ho una sete fottuta E una fame della madonna Quindi Eh, va bene Almeno c'entra la tazza Ok Ma no, ma che Ma stai versando una bottiglia d'acqua All'eccesso Oppure Stai pisciando nelle cuffie Ma dentro le rovine C'è qualcosa di utile Niente È una cazzo di porta Ma come? Ora si scoprì che non erano rovine E non era lì E in realtà non era rock Ma era tulka Tipo Non cosa di così Io se tu ne mai vedo la strada on Eh, comunque Eh, se tu prendi la strada on E vai verso sinistra Ci dovremmo un crocciato No, no, no Non farlo muovere Per favore Sto lampeggiando, eh Sto lampeggiando con l'acqua Ai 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 Io ce l'ho rossa l'acqua Io invece sto lampeggiando Mi sto lampeggiando tantissimo Mi sa che mi fanno Mi... Mi sa che non ci arriviamo da Mix Non ci arriviamo da Mix Ti aspetto Affanculo Sparca troia Guarda come ci hai fatto con Cera Per me lui non è là, eh Ma come? Per me lui non è là Tutto per un po' di uno zombie Che mi mostro E voi che mi avete lasciato lì Ma sono 600 km Quanto cazzo? No, no, aspetta Io proverò a salì qua Perché mi sa che il monte sta verso di qua Eccolo, vedi che lo mazzo Ma sono un genio del male, eh Hai visto? No, hai visto chi? No, che mi hai trovato Ma chi ha visto? Perché io non vedo un cazzo Qua! Dove cazzo sei andato? Ah, ecco siete qua Tempesto, ecco Oh, buongiorno Cazzo, po' E comunque io... Ho un senso riontamento da paura Quanto, eh Ma cifra, vedi che... Adesso lo uscidiamo Certo, è ovvio Tanto io fra un po' ci lascio la gherba Quanto non lo vedo più? Dove cazzo stai? Eccolo qua, sono... Eric, ma Vediamo se c'è un posto più vicino a sto punto, eh No No O scendiamo a Kamiskova per trovare qualcosa? Senti, se invece andiamo dritti per la strada di Amstà Eh no, poi dobbiamo fare la strada veramente dei vici, mi sa Mi sa che ci conviene scendere a Kamiskova No, no, scusate, andiamo verso me stai Poi tagliamo a sinistra per straoiove e ritornavo E cosa fai, torniamo a topo al Kadammo? Cosa fai, 10.000 km di strada Eh, non andiamo più a topo al Kadammo Le... i cosi sono stati così, però E' quella più vicina, è quella più sicura, me sta E' perché quella più facile da arrivare, perché si riscende e si prende la strada Io vado Ma no, non andiamo, mi sta a venire lontanissimo Io non ce la faccio ad arrivare a metà Io devo trovare qualcosa per curarmi, se no muoio Dove sei? Non è pancista Sulla strada di stanza da destra Ma no, ma non andiamo, mi sta a venire Non ce la faccio ad arrivare Grazie a tutti.